Tutto così pieno di neve Che non ci stiamo capendo un cazzo Questo 2019 sta iniziando bene, no? Perché male? Perché si sta bruciando tutte le cose E beh, però c'è la neve Non nevica mai C'è così pieno di neve Quando mai qualche giro non ne nevica? Una volta ogni 30 anni Un bufazzo di neve scongelato E quando si sta bevendo? Poi provate un colpo di freno Facciamo provare queste... Ok, a questo nello stesso Spacca la macchina Spacca la macchina Almeno così c'è il titolo per il video Mi padre spacca la macchina nella neve Mi padre spacca la macchina E poi mio padre spacca Dio Mi piace di se stavo dentro Guarda, guarda E' unissimo polo arte Che s'aggirata Che s'aggirata Che pettacina Dai che ce la fai Dai! Non un ghiacciolo, non un cartoccio Ma il nero, quella neve non diventa bianco O diventa grigio C'è bianco Tornato E hai messo anche il cappellino Tornato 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 E' positivo L'era è capace duro un pochettino Ma tu stai bloccando il raffa, tu stai buttando un moto Infatti c'è le catene Che vabbè ma questo è cratino E' l'indecenza proprio questa Ma l'hanno bloccato, la strada si è incalata qualcosa I marcivieti l'hanno bloccato C'erano le transenne Quella mi sa che è casosa Non c'erano le mattonelle Braga, sulle mattonelle specialmente Hai voglia di scivolare Che poi non è che siamo abituati alla neve Abbiamo i dati quelli spioventi Per fare cadere la neve Io ne ho dati dritti Stiamo entrando alla villa di Caso Girone Mi tacca già passato Sotto la tavola da Qua ci sta una bella posa Tu qua Ma quello di stamattina se me lo hai vendato io Se tagli una bottiglia Dell'acqua Stai vedendo le scarpe così Stai come scivola Alla grande Fammi vedere che passo da qua Stai con me Quella è la bella Se tagli a quanto riguarda Stai con me Molto L'argo La bella La bella La bella La bella bomba quota 100 bomba quota 100 ma fa male oh ma le spacchettivate fanno male c'è un'ottanile e pizza da l'engodo ma io stavo scivolando stavo scivolando a terra tutto dentro è congelato bastardo dentro il capuccio no mi hai preso in testa come abbiamo di neve e ora arriva quota 100 e direi che c'ho una mira di merda io ce l'ho che c'è un'ottanile la laguista basta soccidendo che c'è un'ottanile che c'è un'ottanile sta altra banda mi ne ha fatto qua sotto perché? qua sotto se è ricostrato di neve dove è? non no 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 basta ma è congelato dov'è sporadale trimestre dov'è? no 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 non no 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 ma questo è scippt e non che siamo da questo congelato non è completamente dov'è? pero' Forse è congelato! Forse c'è stato un tamponamento perché ci sono camion fermi, camper, macchine Certo a prendere la circonvallazione è stupido, dico in generale, non vedi Sì, sì, stamattina qua sicuramente qua c'è del ghiaccio Qualcuno è rimasto per tramezzo, un camion si è rivoltato contro Qua siamo in zona pericolosa, qualcosa stamattina è andato storto Perché si sono fermati sicuramente alla strada? La circonvallazione è bloccata a tratti Abbiamo delle macchine messe sotto e sopra, delle persone sbagliate a terra E' conferito, stiamo vedendo la persona che sicuramente Ecco qualcosa è andata Le ruote non le sgonfiano però Le ruote non le sgonfiano però Le ruote non le sgonfiano però La via principe Poi lo sta spaziando un cazzo, cioè di Cristoforo Colombo Stanno buttando del ghiaccio a terra Siamo in panico, Caltagirone paralizzata 2019 sotto la mia telecronaca Già si viene di neve ma Già si viene di neve ma Ti congeli Voli chiamo alfassare No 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 Porca but***h Stai ad andare Grazie per la visione!